Ciao, benvenuto sul canale di Italia Mistero. Se non sei ancora iscritto, ti invito a farlo. Questo doveva essere l'ultimo appuntamento con la storia di Francis Turatello, ma la mole di argomenti e la loro rilevanza storica non ha reso possibile comprimerla in un'unica puntata. Quindi ci sarà un seguito. Ma se sei pronto, allora partiamo. Turatello viene arrestato a Milano mentre è in compagnia di un avvocato, Vincenzo Lombino. Certamente si tratta di una soffiata ad averlo incastrato, ma forse una soffiata fatta da lui stesso. E forse convinto, dopo alcuni colloqui importanti, di riuscire a cavarsela con qualche mese e poter tornare libero e pulito. Perché Turatello ormai sogna in grande. A Milano non gestisce solo bische, ma è entrato nel mondo degli appalti e dei colletti bianchi, grazie soprattutto alle conoscenze politiche fatte ai tavoli delle sue bische o sui divanetti dei suoi locali o magari all'ippodromo. Perché Turatello ormai ha in mano gran parte dei locali notturni più in voga del capoluogo meneghino, molti in comproprietà con Alfredo Ugo Filocamo, detto Ughetto, noto pregiudicato chiamato il re delle evasioni e gestiti in modo brillante da Lello Liguori. È la Milano da bere, quella della grana che gira, e lui ne ha sempre più necessità, visti i costi della sua organizzazione, che deve farsi carico anche di molti arrestati. Ma Turatello ha forse sopravvalutato i suoi alleati importanti e sottostimato la mole di accuse che gli pioveranno in testa e soprattutto ha sottovalutato i tradimenti all'interno della propria banda. Si moltiplicano infatti le soffiate alla polizia ed Epaminonda sta già tradendo il suo boss. Per me era mio amico, era mio fratello, ma Turatello era un bambino. Lei ha presente un bambino? Ecco, Turatello era un bambino pericoloso, perché i bambini a volte possono essere pericolosi. Allora si appoggiava su delle persone che lui credeva forse più intelligenti di lui e poi magari sbagliava, come nel caso del sottoscritto senz'altro ha sbagliato, perché non ero più intelligente di lui. Però Turatello si appoggiava sempre sugli altri. Per la gente l'avevano fatto passare come un grande personaggio. E lui aveva questo, che aveva una grande audacia, aveva un grande coraggio, però non aveva molta esperienza, e soprattutto non era capace di tradire o di mentire un amico. Turatello si trova detenuto a Cuneo. Ugo Bossi, uomo di Turatello, uno dei pochi rimasti in libertà in quel momento, si occupa della gestione delle bische per conto di Francis. È dunque in quello specifico momento un uomo di peso all'interno della banda Turatello. Tra l'altro Bossi era stato arrestato nel 1973 perché è sospettato di aver attentato alla vita del questore Mangano, su presunto mandato di Frank Tredita Coppola, accusa per cui era stato assolto dopo 3 anni di carcere. Era dunque molto conosciuto all'epoca. Allora, quando io sono stato arrestato per la vicenda Mangano, io sono stato associato prima al carcere di Rieti e poi mi hanno portato a Rebibbia. Essendo imputato con Coppola e essendo io considerato dall'accusa il killer di Mangano, le immagini in carcere, tutti mi volevano conoscere, tutti mi avvicinavano, tutti a disposizione. Ugo, cosa hai bisogno? Tutti i romani di Rebibbia, io ho conosciuti tutti, perché ero considerato il killer. Dice, questo si è sparato a Mangano, chissà che... Frequentemente Bossi visita Turatello a Cuneo per portargli i rendiconti delle bische, grazie agli accessi facilitati di cui gode Francis. In questo periodo Bossi viene contattato da Edoardo Formisano, ex consigliere regionale dell'MSI, giocatore di bische e con una dipendenza per la polvere bianca. A presentarglielo, fra gli altri, è Danilo Abbruciati, amico e coimputato di Turatello nei procedimenti per l'anonima sequestri. Formisano è anche ben conosciuto da Franco Giuseppucci, che con Abbruciati ed altri costituiranno la banda della Magliana. Senta, che lei sappia, Giuseppucci conosceva una persona chiamata Formisano? Sì. Edoardo Formisano? Sì. Lei l'ha mai visto? No, non l'ho mai visto, però so che Giuseppucci gli ha regalato anche dei quadri.
lo so perché mi ha detto che era un personaggio che gli interessava, insomma, legato politicamente. Che lei sappia, Giuseppe Pucci ha ceduto degli stupefacenti a Formisano? Sì, anche, ma no, non per vendere, per uso personale. Per uso personale in Formisano? Di quali stupefacenti si trattava? Cocaina. Chi era Bossi? Bossi? È un personaggio, penso, milanese. L'ha conosciuto lei? L'ho visto una volta in carcere. Anche lui era in contatto con voi? E per quali ragioni? Se sì? Con Danilo Bruciati, e mi sembra che lo conoscesse anche Giuseppe Pucci. Ma Formisano è anche legato ai fratelli Vitalone, il pubblico ministero Claudio e l'avvocato Vilfredo, ed alla massoneria, e forse ai servizi segreti. Caduto in disgrazia dopo essersi barricato nel suo ufficio a Montecitorio con l'amante, che minacciava di uccidere, Formisano cerca così di ricostruirsi una carriera politica. Contatta Bossi affinché istituisca nelle carceri una sorta di rete di criminali comuni, con lo scopo di bloccare la politicizzazione delle BR nelle carceri. Avveniva sempre più frequentemente, infatti, che i carcerati brigatisti cercassero di convertire al loro credo i criminali comuni. Turatello inizia questa attività di controllo delle carceri usando anche la mano pesante. Mi faccia capire, l'azione di Turatello nei confronti dei terroristi. Sì, è stata molto violenta. In che cosa è consistito? È violenta, li prendeva, ci litigava assieme, alcuni gli ha messo addosso le mani, a Azzolini, a altri gli ha alzato le mani, li prendeva e diceva dovete smetterla di andare in giro a fare quello che state facendo. E poi consisteva che Turatello era un po' una figura carismatica nelle carceri in quel periodo lì. E avere Turatello che rappresentasse una parte avversa voleva dire molto. È in questo periodo che viene trasferito a Cuneo Tommaso Buscetta. Turatello e Buscetta già si conoscono da tempo. Che rapporti aveva lei con Turatello? Eravamo nella stessa cella e poi, siccome Turatello aveva ricevuto un trattamento di favore a Palermo, essendo stato tradotto da una rivolta carceraria di Milano a Palermo, quando io raggiunse Cuneo, Francis Turatello si diede da fare affinché io avessi una buona accoglienza al carcere di Cuneo. Quindi si instaurò fra me e Francis Turatello un compagnerismo di carcere. E in che cosa consisteva questo buon trattamento? Il buon trattamento era che quando si arrivava nei supercarceri quasi sempre si prendevano delle botte terribili. Arrivato io al carcere di Cuneo, invece ho avuto un trattamento di favore, non sono stato toccato, sono stato accompagnato alle celle di rigore per un periodo di avventamento e poi sono salito su, cioè intendo dire nel braccio dove io appartenevo, e ho passato a convivere nella stessa stanza dove c'era Francis Turatello. Buscetta e Turatello condividono la cella e la gestione interna del supercarcere, grazie alla corruttela che colpisce parte del personale della prigione, in specie la figura del maresciallo Manfra. Lei nel carcere di Cuneo ha conosciuto il maresciallo Manfra? Sì. E ci vuole riferire quali erano i suoi rapporti con questo sottufficiale? I rapporti con il sottufficiale e con me erano buoni, ma erano superlativi con Francis Turatello. Ottimi. E che significa ottimi? È in grado di ricordare dei fatti specifici che diano un significato? Un fatto specifico io lo posso dire subito. Anche a Cuneo io tentai la carta della tubercolosi renale e chi mi entrava il bacillo di Koch era il maresciallo Manfra. Il maresciallo Manfra perché? Che lui era corrotto da Francis Turatello ed era corrotto ancora prima che arrivasse io, perché è dietro la raccomandazione di Turatello che io non ricevo le bastonate
che ritualmente si davano a tutti i detenuti in arrivo a Cuneo. Ma perché dice che si davano ritualmente queste bastonate? Perché si davano, signor Così, Presidente. senza motivo? Senza motivo. Ma spaccavano orecchie, perché chi arrivava là, e logicamente non era il mafioso Tommaso Buscetta che loro avevano, chi arrivava là erano i terroristi, erano quelli che fuggivano dai carceri anche se non erano terroristi, che procuravano evasione, per cui era una maniera di sfogarsi agli agenti di custodia, di dire di qua non si scappa. Buscetta, caduto in disgrazie economiche, è stato quasi abbandonato dal suo capofamiglia, Pippo Calò, e vive dei soldi che gli fornisce Turatello, il 10% delle entrate delle bische. La moglie brasiliana di Buscetta e i suoi figli vengono praticamente mantenuti dal Bossi e vivono in un'abitazione da lui fornitagli. Turatello dava a Buscetta il 10%? Lo davamo io e Turatello, perché praticamente ero io che gli davo i soldi. Cioè Turatello gli dava parte delle bische scoperte e io parte dei circoli invece coperti, ecco, chiamiamoli così. C'erano altre persone a cui davate delle percentuali? Sì, altri detenuti, sì, senz'altro. Detenuti e non detenuti, anche gente che è logico era vicino a me. Chi erano queste altre persone? Beh, pressappoco si sa, Mingiardi, Mirabella, Argento, quelli che facevano parte di quel gruppo che i miei coimputati, ecco. Mingiardi, Mirabella, Argento? Sì. Altri anche? Ma sì, diversi, che partecipavano alla divisione dei detenuti e delle bische, ce n'erano moltissimi. C'erano detenuti che io neanche conoscevano eppure ricevevano i soldi. Tra cui Mesina, per esempio, io non l'ho mai conosciuto eppure riceveva anche lui i soldi. Chi era nelle carceri speciali aveva una certa, diciamo, priorità. Perché nelle carceri speciali purtroppo soffrivano di più. Chi era fra questi? Cioè, non tutti i detenuti delle carceri speciali. No, le sto dicendo, chi dei detenuti, infatti Mirabella, Buscetta, Turatello... all'interno di un gruppo di ma non di è amici? che, non c'era una... I detenuti delle carceri speciali saranno centinaia. Ma noi li abbiamo aiutati tanti. Turatello li ha aiutati quasi tutti. E in compenso è stato scannato, è stato proprio aperto, aiutato quasi tutti i detenuti d'Italia dell'epoca. Lo posso assicurare. Ma così col 10% No, 500.000, il pacco, il milione, ecco, no, mica tutti il 10%. Andraus, che è uno degli artefici della sua morte, riceveva tutti i mesi 500.000 da Turatello. Sì, vabbè, sono... Carlo Argento viene coinvolto in una sparatoria con la polizia davanti al locale Sweet Moon di piazza 8 novembre. La polizia lo vede scendere dalla sua A112, lasciata appena davanti al locale, ed inizia a mitragliare nella sua direzione. Ma Argento si rifugia dietro alcune auto parcheggiate e poi, in un momento di pausa, riesce a balzare nella propria auto, fuggendo. Milano è ormai una giungla, in cui ogni genere di criminale cerca di ritagliarsi un proprio spazio, a colpi di fucile. E gli arresti della banda Turatello continuano incessanti, come se qualcuno segnalasse dall'interno i loro movimenti. E quel qualcuno è Angelo Epaminonda, scelto da altri per prendere il posto di Francis Turatello. Le tangenti ormai non sembrano più bastare a proteggere gli affari dagli interventi della polizia. Ma per il clan Turatello è fondamentale salvaguardare le bische, fonte dei redditi. Turatello viene condannato a 3 anni per la finta carta d'identità e per una lupara trovata nella sua abitazione. Carlo Argento sfugge ancora a una retata. Anche questa volta si fa largo a colpi di pistola dal suo rifugio in Corso Monforte, in cui è stato individuato. Vengono arrestati però Salvatore Mingiardi e Giovanni Giovenco. Argento, nella fuga, abbandona una valigia con 100 milioni, che sembrano provenire da un sequestro. Michele Argento viene ucciso durante l'ennesimo conflitto a fuoco con la polizia in Porta Genova, dopo un inseguimento a piedi dove lui stesso spara addirittura 16 colpi. Dagnolo rilascia un'intervista in cui spiega gli accadimenti relativi alla morte di Argento.
Ma la spiegazione sembra poco credibile. Come poco credibile è la versione ufficiale dei fatti. Buongiorno, il presidente della Democrazia Cristiana, Aldo Moro, è stato oggetto di un gravissimo attentato. Questa è la notizia per la quale questa edizione straordinaria del TG2 a quest'ora inconsueta per i nostri lettori. Secondo un primo flash d'agenzia delle 9:28, Aldo Moro è stato sequestrato. Notizia che sarebbe stata confermata all'agenzia Italia dal ministro dell'Interno. Formisano è convinto di poter ottenere informazioni sul caso Moro attraverso il canale costituito insieme Bossi e Turatello nelle carceri. Bossi chiede a Buscetta di interessarsi per la liberazione di Aldo Moro e Buscetta accetta. In cambio chiede che il Bossi si attivi presso i politici che lo hanno inviato perché avvenga il suo trasferimento a Torino, dove sono detenuti Curcio e gli esponenti delle Brigate Rosse più importanti, perché possa interagire con loro. In realtà per Buscetta l'occasione di ottenere finalmente l'agognato trasferimento. Buscetta infatti finge da tempo, all'insaputa del Bossi, di avere la tubercolosi renale nel tentativo di essere trasferito in altro carcere, visto che i nuovi supercarceri non sono adeguatamente strutturati dal punto di vista medico. Stesse richieste, a dire del Buscetta, gli giungono da parte di Stefano Bontate e Salvatore Inzerillo. Il ruolo che io ho avuto nella vicenda Moro è semplice. Mi è stato chiesto da due fonti diverse se mi potevo interessare come atto umanitario per la salvezza dell'onorevole Aldo Moro. Una fonte era mafiosa, la seconda fonte era dalla malavita, se così posso dire, non so se è giusto il termine, milanese. Dico malavita milanese perché a farmela è stato un certo Bossi, Ugo Bossi, che era il tenutario delle bische di Francis Turatello. Io mi sono attivato, aspettavo che si avverasse quell'interessamento da parte di Bossi ove io fosse trasferito a Torino, che era la sede che poteva fare le due cose, cioè favorire a me di uscire dal supercarcere e poter intraprendere una trattativa con i brigatisti che in quell'epoca si svolgeva in quelle aule di Torino un processo contro quasi tutti i brigatisti e quindi erano concentrati a Torino. Formisano contatta a Roma per la questione Moro anche due sue vecchie conoscenze, Massimo Barbieri e Danilo Bruciati. Lei ha anche parlato che Formisano ha interessato altre persone per la liberazione di Moro. Sì. E ha fatto i nomi di Massimino e Danilo. Sì. Intendendo con questo a Bruciati e Massimino Barbieri. In questo periodo Frank Coppola prende contatto con Ugo Bossi e lo sconsiglia dal perseverare nell'operazione Moro, definendo Buscetta un sciuscia vetro, un soffiatore di vetro. Che vuol dire l'espressione soffiatore di vetro? Allora, soffiatore di vetro ha due significati. Allora, prima di tutto perché Buscetta effettivamente da ragazzo ha fatto il soffiatore di vetro, sì. Però da come lo diceva Frank Coppola era un tono dispregiativo, cioè uno che dà una bollicina così è capace di fare un pallone grosso così. E si dice ciuscia vitru in siciliano. Grazie. Senta, a proposito di Coppola, lei ha ricordato questa mattina che con Coppola tutto sommato, anche se lei gli addebitava il fatto grave indubbiamente di Mangano, però poi instaurò di Siamo fatto sempre amici, gli volevo bene, ero affezionato. Vi è da ricordare che anni prima Corniglia, un falsario di Milano, aveva accompagnato, a suo dire,
Frank Coppola ad un incontro con Giulio Andreotti. Sul colloquio con Coppola. Sì. Ha detto che ha avuto l'impressione che fossero consigli amichevoli dati così da padre a figlio. Ecco. Ci ha detto anche che il discorso però venne preso da molto lontano. Molto alla larga, sì. Che nella sostanza era un consiglio a non proseguire. Sì, praticamente lui diceva che secondo lui andando avanti così avrei avuto un sacco di problemi, un sacco che non ero io poi la persona adatta per proseguire questa cosa qua. Ecco, non voleva che lui non voleva che io la seguissi. Ecco. Un sacco di problemi, vorrei Sì. fermarmi un attimo su questo. Che tipo di problemi? Il discorso è stato lungo, voglio dire. No, il discorso sì, è durato 3 giorni, siamo stati 3 giorni assieme a parlare di questa vicenda, non è che ne abbiamo parlato in 2 minuti, è stato ospite da me, o 2 o 3 giorni. Ne abbiamo parlato con una certa frequenza, però lui diceva prima di tutto che era una situazione che era irrisolvibile, a suo parere, e detto da un uomo di quell'età lì e di quell'esperienza sua, era anche da credere, perché diceva non si può risolvere una situazione del genere quando queste BR chiedono che lo Stato le riconosca come partito. Cioè, praticamente lui non è che parlasse come sto parlando io, perché lui parlava mezzo americano, mezzo siciliano, però il senso era un po' quello. Ma i problemi che avrebbe avuto lei? Problemi perché mi mettevo in una vicenda più grande di me stesso, mi mettevo al centro dell'attenzione, che già io avevo avuto delle vicende giudiziarie passate, mi sarei trovato a dover contattare un sacco di gente e a trovarmi diciamo compromesso in un certo senso. E ebbe ragione. Ebbe ragione il signor Coppola. Dopo alcuni mesi, l'interessamento di Edoardo Formisano per la questione Moro sembra scemare definitivamente, ma Bossi è andato troppo oltre, non può più fermarsi. Sì, io continuai perché, come l'ho detto, pur che avevo notato che Formisano si era un po' demotivato o non lo so, si era un po' sgonfiato così, io oramai continuai perché mi ero preso degli impegni con i carcerati. Lei non immagina cosa vuol dire pigliarsi un impegno con un carcerato, è la cosa più brutta che ci sia su questa terra. Quando si spende una parola con un carcerato non si mantiene. Io ormai ho preso degli impegni specifici con loro che io avrei continuato a interessarmi e a dargli una mano a loro in questa situazione. Non è che potevo da un giorno con l'altro dire ragazzi scusate io volevo giocare o volevo divertirmi. Ma gli impegni presi con chi? Ma con Turatello, con Buscetta, con tutta questa gente qua, questi carcerati che si erano attivati in questa situazione, Mirabella, Mingiardi, tutta questa gente qui che si stavano interessando nelle carceri. In un certo senso avevo un impegno morale verso di loro e non è che potesse da un giorno con l'altro dire non interessiamocene più. Ormai la cosa era partita, era come quando un fiume esce dagli argini e prima di fermarlo, questi si erano mossi, avevano cominciato a menare le mani dentro le carceri, successe coltellate. Viene arrestato Salvatore Mirabella, detto Turi Cipudda. Viene arrestato mentre si sta facendo fare la barba, a serranda chiusa, in un barbiere in via Spallanzani. Circondato dalla polizia, non può che arrendersi. Viene arrestato in Monte Napoleone, all'uscita di un lussuoso ristorante, Gianni Scupola, detto Gianni il Leccese. Il clan Turatello ha ormai perso quasi tutti i suoi uomini di vertice, uccisi o arrestati. Epaminonda e i suoi uomini, che suoi in realtà non sono, stanno facendo terra bruciata intorno a Turatello e vogliono la guerra definitiva per scalzarlo. Ugo Bossi viene arrestato in relazione al sequestro Nassisi e condotto a San Vittore. Un mandato viene consegnato anche a Turatello a Cuneo. La polizia piomba in una bisca all'aperto di Turatello e arrestano pure un agente di custodia del carcere di Cuneo, che ha in tasca 1 milione, il triplo del suo stipendio, e una lettera di Turatello. Buscetta si sposa in carcere. I testimoni sono Turatello e Mingiardi, e Manfra lascia entrare le mogli di tutti,
e casse di champagne. In questo periodo Ugo Filocamo viene presentato alle autorità di polizia romane da Edoardo Formisano e con loro collabora al ritrovamento di una bianchina carica di armi e di una lancia termica. Salvatore Mirabella evade dal carcere di Catania grazie a una pistola che gli arriva in cella. Viene arrestato mentre è in una camera del principe di Savoia a Milano, Franchino Restelli. Ormai Milano sembra il Far West. Turatello lascia Cuneo e viene trasferito al carcere di Rebibbia, perché a Roma sta per iniziare il processo all'Anonima Sequestri. Dentro al carcere di Cuneo io lì ho trovato un disastro, perché c'era stata una gestione del maresciallo Manfra che mandava via. Scusi un attimo, chi era questo maresciallo Manfra? Manfra era il comandante che c'era prima di me. Questa persona ha subito dei processi? È stato condannato a 12 anni. 12 anni, per che cosa? 12 anni perché ha fatto entrare arma, droga nel carcere di Cuneo e quindi era amico di Buscetta, Turatello, Migiardi. Abbiamo capito il personaggio, quindi prima di lei c'era il maresciallo Manfra. Ma diciamo il maresciallo Manfra, lì comandava il carcere, Buscetta, Turatello, non lo comandava mica lui. C'era un disastro. In candela, nelle carceri, è conosciuto come il boia di Volterra. Il soprannome gliel'hanno dato gli stessi carcerati, ritenendolo un uomo inflessibile. A Dalla Chiesa, intanto, è stato affidato il coordinamento delle carceri italiane, dopo i successi contro il terrorismo. Secondo In Candela, Dalla Chiesa non si fida molto dei direttori e preferisce costruire rapporti diretti con chi lavora operativamente all'interno degli istituti. Ne nasce una collaborazione che, al dire dell'Incandela, sfocerà nel pentimento di un importante brigatista, Patrizio Peci. Portato a Cuneo in isolamento, Peci sembra mal sopportare l'isolamento e il carcere. Incandela, approfittando della situazione psicologica del Peci, lo invita alla collaborazione, invito al quale Peci aderisce, e Incandela chiama Dalla Chiesa che, incredulo, gli chiede di registrare di nascosto la volontà del Peci. Il rapporto Incandela-Dalla Chiesa sarebbe quindi continuato su questa falsariga. Il trasferimento di Buscetta a Torino non avvenne mai, secondo la moglie di Buscetta, per l'opposizione del generale Dalla Chiesa. Con certezza no, ma comunque mi fu detto chiaramente da mia moglie che chi si era opposto al mio trasferimento era stato il generale Dalla Chiesa. Secondo Incandela, Dalla Chiesa gli chiede di registrare le conversazioni all'interno delle celle. Le registrazioni vengono effettuate però con uno speciale registratore Nigra, ascoltabile solo per mezzo di particolari cuffie che solo Dalla Chiesa ha. Il generale si è quindi premunito affinché fosse il solo a poter ascoltare quanto registrato nei nastri. Era lo stesso Incandela, secondo il suo racconto, a piazzare le cimici nelle celle e nei locali per i colloqui. Lei si deve adoperare, qui mi deve fornire, deve mettere questi microspie, anche se so illegale, stiamo servendo lo Stato, e in più occasioni mi ha detto pure qui, se vogliamo salvare la vita, io, lei, altri come noi, dobbiamo anche agire nell'illegalità, in poche parole. Dalla Chiesa chiama Incandela e gli dà appuntamento in zona Pantalera, in piena campagna. Io vado lì, mi fermo con la macchina, subito dopo arriva un'Alfa bianca, mi fa con i fari, mi si avvicina e dice segui, era lui, con l'autista.
e andiamo dentro a uno spiazzo lì in una campagna. Sono arrivato lì, sono sceso, è sceso il generale, è andato a fare la pipì, poi dice vieni qua. Allora mi ha fatto sedere dentro quest'alfa, lui era dietro e io mi sono seduto dietro, avanti c'era l'autista. Mi dice senti un po', dice, stammi bene a sentire, qui dentro al carcere di Cuneo sono entrati documenti riguardanti il sequestro Moro e li deve trovare. Dice, li deve trovare. Io ero 15-20 giorni che prestavo servizio a Cuneo, ancora non conoscevo bene neanche la struttura del carcere di Cuneo. Mi disse adesso lui ti spiegherà come sono entrate questi documenti. Lui chi, scusi? L'autista, questa persona avanti. Per me fino a quel momento era l'autista. Allora il generale della Chiesa si siede avanti e questo autista, per il momento lo chiamo autista, è passato dietro, sulla mia destra. E mi comincia a spiegare come sono entrati questi documenti. Dice guarda che dove fanno colloquio, dove i familiari dei detenuti vengono perquisiti prima di essere ammessi a colloquio, ci sono delle grate senza la rete e quindi può passare qualsiasi cosa prima di essere perquisite. E lì ci bazzicano anche detenuti che possono prendere qualsiasi cosa e portarla dentro. Io non sapevo neanche cosa rispondere perché ancora non l'avevo notato questo disservizio, A un certo punto mi disse qui sono entrati documenti di Moro, armi, droga, un po' di tutto. A un certo punto il generale della Chiesa, non mi ricordo che chiese, ho un indirizzo, un numero telefonico, e quindi accese la luce dell'autovettura. E io in quel momento ho visto sta persona in faccia come era fatta, perché non la vedevo prima, ho visto il viso di questa persona che mi parlava. Un accenno romanesco. Un accento romanesco? Sì. Parlava con un accento romanesco? Sì. Ecco, dice, ha consultato l'agenda lì, dice non ce l'ho qui, dice forse ce l'ho in redazione. E io in quel momento ho capito che non era un militare dell'arma, ma un giornalista, ma non mi sono osato chiedere niente al generale della Chiesa. Non gli ho chiesto chi era. Sta di fatto che però avevo notato che tra questa persona in generale non c'era quel rapporto di subordinazione. Il giorno dopo vado al carcere e vado a vedere dove. Mi scusi un attimo prima di questo. Questa persona, lo sconosciuto, l'autista come lei l'ha definito, le spiegò anche dove si trovavano questi scritti, questi documenti? Dove sono passati? Dove sono passati? Comunque sono dentro al carcere di Cuneo, dice. Sono entrati. Le disse a chi erano destinati? A Turatello. Francis Turatello? Sì. Turatello. Le disse se erano dentro una busta, se erano mi disse che erano avvolte con dello scotch da imballaggio color marrone e anche delle buste di plastica, e poi c'era questo scotch. Ecco, mi fece questa descrizione. Anzi, il generale della Chiesa mi disse guarda, non ti permettere se lo trovo di aprirlo. Il generale mi impose questo. E il giorno dopo vado a constatare quello che mi ha detto, e ho constatato quello che mi ha detto questa persona, preciso, tutta la rete metallica, come effettivamente poteva entrare la roba, tutto, e quindi ho dovuto prendere subito delle precauzioni. Dopo 3 giorni da questo incontro il generale della Chiesa torna a Cuneo
e mi manda a chiamare alla stazione dei Carabinieri e mi dice: questo non te l'ho detto di fronte a quella persona, dice, ma mi deve trovare anche scritti dentro al carcere di Cuneo che riguardano il senatore Andreotti. Ma questo è solo l'inizio della fine.